Alleluia, Dio vi benedica, siate tutti benvenuti, gloria a Gesù. Apriamo le Bibbie, Genesi capitolo 1, versetto 26, versetto 27 e poi passiamo a leggere il capitolo 2, versetto 7. Genesi 1, 26 e 27. Quando lo avete trovato mi date un amen. Amen. La parola del Signore la leggiamo così come è scritta nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo e dice: poi Dio disse: facciamo l'uomo a nostra immagine, conforme alla nostra somiglianza, e abbia dominio sui pesci del mare, sugli uccelli del cielo, sul bestiame e su tutta la terra e su tutti i rettili che strisciano sulla terra. Versetto 27: Dio creò l'uomo a sua immagine, lo creò a immagine di Dio, li creò maschio e femmina. Amen. Capitolo 2, versetto 7. Dio il Signore formò l'uomo dalla polvere della terra, gli soffiò nelle narici un alito vitale e l'uomo divenne un'anima vivente. Amen. Stiamo meditando in un tema molto molto bello che ho iniziato domenica scorsa. Un cristiano determinato. E per ricordarvi un attimino di che cosa abbiamo parlato domenica, vi ricordate che abbiamo visto un video di un atleta che correva? L'Apostolo Paolo dice in Prima Corinzi 9, a partire dal versetto 24, parla della nostra vita cristiana come una corsa. E questo è bello ed è importante capirlo, perché l'Apostolo Paolo dice che la vita dell'atleta è una vita temperata. È una vita temperata, che vuol dire, un sinonimo di temperamento è disciplina. Vuol dire che la vita di un atleta è una vita disciplinata e non può essere diversamente, come una vita come per l'atleta, come lo è per ogni sportivo. Una persona che gioca a calcio, una persona che pratica il box, che pratica il basket, quelli che sono professionali passano tutta la vita allenandosi perché si stanno preparando per la stagione dell'anno, oppure per i mondiali, oppure per le Olimpiadi, e stanno lì ad esercitarsi. E quelli che vanno a prepararsi per i mondiali, che sono, se non mi sbaglio, una volta ogni 4 anni, mi sembra, io non seguo il calcio, tutti 4 anni loro si stanno allenando continuamente per quel momento, per quell'evento lì, per quella gara. E un calciatore o un sportivo, quando ha una gara importante, lui si deve limitare in determinate cose. Lui deve limitarsi. E se lui trasgredisce quelle regole e viene scoperto ad andare a divertirsi la notte prima della gara o prima dell'allenamento, o viene scoperto che l'hanno visto a divertirsi con donne, con alcol, fumo,
non solo viene squalificato o viene allontanato dagli allenamenti, non solo, viene anche multato, viene punito, perché loro, i professionisti, giocano, ma quello è un loro lavoro, dove prendono milioni di euro. I più importanti riescono a prendere tantissimi soldi, perciò hanno il dovere di seguire determinate regole. L'Apostolo Paolo dice che la nostra vita non è diversa, la nostra vita è molto simile. Abbiamo delle regole da seguire, le quali noi non possiamo trasgredire. Se noi cominciamo a trasgredire le regole del Signore, la cosa che succederà è che il Signore ci metterà fuori, ci allontanerà, come ha fatto con Adamo, Eva. Hanno peccato, e qual è stato il risultato? Che io l'ho fatto vedere, ve l'ho mostrato molte volte. Il risultato del peccato, dice, e il Signore cacciò via l'uomo dal giardino. Il risultato del trasgredire le regole e le norme di Dio è un allontanamento. Lui ci allontana. E anche nel caso dell'uomo, parlando di trasgredire le norme e le regole di Dio, oltre ad essere allontanato avrà anche una grande punizione alla fine. E lì, dice Gesù, sarà lo stridore di denti. Perché non ho voluto ascoltare? Perché non ho voluto credere? Perché? Ma sarà troppo tardi, perché dall'eternità non si torna più indietro. È importante capire il messaggio della Bibbia. Ora, ciò che la Scrittura ci mostra è che noi dobbiamo essere gente determinata. Una delle cose che l'Apostolo Paolo ci insegna nella Bibbia è che un cristiano deve capire che la sua vita è una corsa. E questa immagine dell'atleta ci dice che se uno è atleta, se uno sta effettuando una corsa, non può fermarsi, e tantomeno non può uscire dalla gara senza subire conseguenze. Abbiamo visto l'atleta domenica scorsa che, nonostante lui ha avuto un incidente di percorso, lui ha detto: non fa niente se non vincerò il primo premio. Quante volte ho spiegato che nel tribunale di Cristo il Signore assegnerà ad ognuno di noi in base a ciò che abbiamo fatto sulla terra. Alcuni avranno delle belle corone, alcuni avranno dei bei premi, delle casse meravigliose, perché il Signore se n'è andato a preparare una dimora per noi. Ma molti di noi arriveremo là che ci salveremo, sì, ma non avremo né corona e non avremo né, ci sarà la dimora per noi, ma non sarà la stessa dimora di un'altra persona che si è dato da fare nell'opera di Dio. Non sarà uguale. E soprattutto non ci sarà gloria. Noi sappiamo che la gloria appartiene al Signore e l'uomo non merita gloria, ma quelli che arriveranno di là riceveranno gloria. Alcuni, altri no. E la gloria sarà quando il Signore dirà: guardate questo mio servo che ha fatto questo, quello e quell'altro. Sarà gloriato da Dio in persona, o glorificato da Dio in persona. Altri no, anche se si salveranno, anche se riusciranno ad andare nella sua presenza ad un'eternità con Lui, ma avranno un premio, o riceveranno da Dio molto limitatamente. Ora, l'Apostolo Paolo ci dice che noi, anche se ci dobbiamo preoccupare per avere
il premio dal Signore, dice l'Apostolo Paolo, tu preoccupati per finire la corsa, per arrivare alla meta. E nel video abbiamo visto che quest'uomo, nonostante lui sapeva di non poter vincere più nessun premio, nessuno, tutti lo hanno sorpassato, sono andati avanti e lui è rimasto lì per terra. Ma questo uomo che non è cristiano ha avuto e ha dimostrato molta determinazione e disciplina nella sua vita, dicendo fa niente se non riuscirò a vincere il primo premio. A me interessa una cosa, finire la corsa. Finire la corsa. Io non so se quest'uomo, quel video è molto vecchio, non so se quest'uomo, non sono andato ad indagare nella sua vita, non so se nel frattempo è diventato cristiano, magari sì, magari no, io non lo so. Però ci ha dato una grande lezione, una lezione che è molto paragonabile a ciò che il Signore ci insegna nella sua parola. Ora, dice l'Apostolo Paolo, tu devi capire che se sei nella via del Signore tu devi correre, e quando non riesci a correre perlomeno devi camminare, ma non si può mai stare fermi. Non esiste il cristiano come si dice, passivo. Non esiste il cristiano in un momento di pausa. Non c'è, non esiste. Un cristiano non può stare senza fare niente, non può. E la Bibbia ci parla riguardo a questo. E noi vediamo nella Bibbia quando il Signore o il proverbista, il Signore attraverso il proverbista parla della parabola delle formiche, dove dice le formiche passano tutta l'estate raccogliendo e lo portano nella loro tana, affinché quando arriverà l'inverno, che loro non potranno uscire dalle loro tane, avranno cibo abbastanza da mangiare. E ciò che dice il proverbista, guarda, oh pigro, la formica, come la formica, non avendo un leader, non avendo un pastore, non avendo un capo, non avendo un capitano, non avendo nessuno che lo guidi, le formiche si sanno organizzare, pur non avendo intelligenza. Impara, dice il proverbista, va dalla formica e diventa saggio. Il proverbista usa parole dure, solo che le usa siccome che lui è intelligente, siccome che Salomone è molto saggio, allora ci parla coi guanti, si dice in italiano, ci parla talmente in modo che noi non ce ne accorgiamo, ma quello che sta dicendo il proverbista è non essere tonto, così sta dicendo. E che lo dice in un altro modo, perché lui è saggio. Non essere tonto, per non usare altre parole più offensive. Guarda come fa la formica, impara, diventa intelligente, non continuare ad essere... Non voglio usare parole offensive, ma quello sta dicendo il proverbista. Perché non si può pensare che se noi diventiamo cristiani dopo basta non peccare e andiamo in cielo con Gesù. Questo è il pensiero di molte chiese, questo è il pensiero di tante chiese. Abbiamo visto, non spiego di nuovo ciò che ho già detto, di persone che hanno un comportamento sbagliato quando sono
quando sono a lavoro e io ho detto domenica che cosa mai succederà a queste persone se il loro capo li trova a dormire sempre. Li licenzia. Che cosa farà il Signore con noi se ogni volta che viene a vederci ci trova a dormire? Che farà il Signore con noi? Ci licenzia, ci manda via, ci allontana. Non fisicamente, perché oggi non è così. Non è così. Gesù dice: lasciate che crescano insieme. Vi ricordate? Di che cosa sta parlando? Del grano e la zizzania. Lasciate che crescano insieme. Perciò non è un allontanamento fisico, però è un allontanamento spirituale. La Bibbia ci insegna che noi dobbiamo darci da fare, perché questo è ciò che conta nel Vangelo, questo è ciò che conta nel regno di Dio. Aver ricevuto Cristo come nostro Salvatore, essere diventati parte del regno di Dio, questo è importante ed è la metà di ciò che noi dobbiamo fare. È la metà, abbiamo fatto metà delle cose che dobbiamo fare. Far parte di una chiesa è metà. Per poter andare in cielo con Gesù bisogna fare l'altra parte, che è quella che avviene fuori dalla chiesa. Parlare di Lui. In settimana stiamo vedendo un tema molto simile a questo, il cammino della fede. Molto simile. E dobbiamo capire che se noi non ci diamo da fare, nel regno del Signore per poter portare avanti la sua opera, sarà molto difficile per noi che il Signore ci porti via con sé. Molto difficile, perché noi abbiamo una grande responsabilità. Ora, abbiamo letto all'inizio, voglio collegare la nostra riflessione di quest'oggi, abbiamo visto all'inizio che il Signore ci fece a sua immagine e somiglianza. Questa immagine e somiglianza di Dio non è una cosa che riguarda il fisico. Questa somiglianza e questa immagine di Dio ha a che vedere con la sua natura, con i suoi attributi che Lui fece l'uomo e le depositò dentro l'uomo. E in questa immagine e somiglianza di Dio noi possiamo vedere una cosa importante che riguarda la immagine di Dio, ed è che Dio, noi tutti sappiamo che Dio è trino. Dio è trino. C'è Dio Padre, Dio Figlio e Dio Spirito Santo. Padre, Figlio e lo Spirito Santo. Quando Dio creò l'uomo, fece dell'uomo un uomo che ha questa natura. L'uomo è trino, o perlomeno l'uomo è stato creato trino. E Dio fece l'uomo e gli ha dato un corpo, gli ha dato uno spirito e lo fece diventare una anima. L'uomo è composto da queste tre cose: corpo, spirito e anima. L'anima è ciò che noi siamo. L'anima è il mio essere, l'anima è il mio intelletto. Nell'anima ci sono i miei pensieri, nell'anima ci sono i miei ricordi, nell'anima c'è la mia volontà. Nell'anima. Tutto quello che io sono è l'anima. Cos'è l'uomo? È un'anima.
In Genesi capitolo 2, versetto 7 abbiamo letto: Dio il Signore formò l'uomo dalla polvere della terra. Che cosa fece con questa polvere della terra? Un corpo fisico. Ed è la parte nostra fisica, è il corpo. Ma dice che poi soffiò nelle sue narici. In questo soffio il Signore diede all'uomo lo spirito di vita. E qui l'uomo riceve lo spirito e lo fece diventare un'anima. Lo fece diventare un'anima vivente. Quando noi moriremo o il Signore verrà a prendere la sua Chiesa, ciò che il Signore prenderà sarà l'anima, perché noi siamo questo, anima. Ci è stato dato un corpo fisico, un corpo fatto di carne, perché questo corpo ci serve qui finché noi viviamo in questo mondo. Questo corpo ci serve per vivere in questo pianeta. Il corpo nostro ci permette di avere comunione e contatto con il fisico, con tutto quello che è materia. Per poter avere comunione, relazione e intimità con Dio non serve il corpo. Anche se la Bibbia ci insegna che questo corpo va santificato perché è diventato tempio dello Spirito Santo. Ma per avere comunione con Dio non serve il corpo, serve lo Spirito. Ora, che cosa succede con l'uomo e perché l'uomo perde la sua comunione con Dio, con il Padre? Perché da Adamo si perde la comunione con il Padre, però Dio ha subito cercato l'uomo per poter riprendere la sua comunione anche in un modo leggermente diverso, perché noi vediamo dal capitolo 4 del Genesi in poi che i figli di Adamo si trovano offrendo al Signore le primizie, le offerte. Caino prende frutta del quello che lui faceva, perché lui era un agricoltore, lui lavorava la terra e ha portato al Signore un'offerta dei suoi frutti. Abele no, Abele si presenta con la primizia, con i primogeniti dei suoi animali, ed è stata l'offerta che Dio ha gradito, l'offerta che Dio ha accettato. Vuol dire che loro avevano comunione, hanno continuato ad avere comunione col Signore, ma in un modo diverso. E per avere comunione col Signore serviva lo Spirito. Da Adamo il Signore si è conservato per sé una linea di discendenza di uomini che andando avanti passa per Abramo, Isacco, Israele, e Dio si è sempre conservato quello che si chiama la rimanenza. Si è sempre conservato dei uomini timorosi di Lui, con i quali Lui ha preservato la comunione con gli uomini. Ma non tutti potevano avere comunione con Dio, non tutti. Perché dal momento che Dio fa a Adamo, poi fa Eva, li fa così: anima, corpo e spirito. Quando l'uomo peccò, quando Eva peccò, Dio disse: non mangiare del frutto perché sicuramente morirai. E anche se Dio stava parlando di una morte fisica certa, perché loro non dovevano morire, ma dal momento che hanno peccato si è attivato nei loro corpi fisici un deterioramento.
il corpo da quel momento cominciò a invecchiare, da quel momento, da quando peccarono. Ma l'altra morte alla quale si riferiva Dio, perché la morte, quella più grave, non è la morte fisica, era la morte spirituale. Appena l'uomo pecca, muore immediatamente, ma non nella parte fisica, nella parte spirituale, dove perse ogni comunione con Dio. E da quel momento ogni uomo che nasce da Adamo in poi nasce senza spirito, con uno spirito morto, dice la Bibbia, morto. Quelli che volevano seguire Gesù, alcuni di loro, o uno di loro dice: Signore, io ti seguirò, ma lascia che vada prima a seppellire mio padre e poi ti seguirò. Che cosa rispose Gesù? Lascia che i morti seppelliscano i loro morti. Sta dando dei morti ai vivi. E che Gesù sta parlando di una morte spirituale. L'uomo nasce in uno stato spirituale morto. L'umanità è una umanità morta spiritualmente, dove per aver comunione col Padre, con Dio, è necessario ricevere Cristo come Salvatore, è necessario accettare Gesù, accettare il suo sacrificio e sottomettersi ai suoi comandamenti e all'autorità di Dio. E allora l'uomo riceve lo Spirito Santo e insieme allo Spirito Santo riceve il suo spirito che era morto, perché l'uomo non solo riceve lo Spirito Santo, riceve lo spirito che era morto. Lo spirito umano, lo spirito dell'uomo riprende a vivere e da quel momento lui può comunicare con Dio. Questo è venuto a fare Gesù, a restaurare quella nostra parte che era stata affettata o rovinata da quel peccato originale. È venuto a dar vita a ciò che era morto. Questo è ciò che Gesù viene a fare. Ora, perché ho voluto parlare della creazione dell'uomo, della parte spirituale, della parte carnale e dell'anima? Perché noi stiamo vedendo e abbiamo visto, dicevo, che l'uomo deve essere un uomo attivo. L'uomo deve essere l'uomo cristiano, l'uomo, e quando dico uomo sto parlando in termine generico. Quando si dice uomo si intende umanità, si intende uomo e donna. Se una persona è cristiana, se una persona ha ricevuto Cristo come Salvatore, la sua vita da quel momento, dice la Scrittura, è cambiata, perché è passato dalla morte alla vita. E quella persona, dice la Scrittura, che è venuto a nascere di nuovo, a cominciare una nuova vita. Perciò il risultato di aver ricevuto Cristo come Salvatore, il risultato è una vita nuova. Una persona non può continuare ad essere la stessa dopo che ha ricevuto Cristo. Una persona che è diventata cristiana, che ha preso la decisione di seguire Gesù, non può essere la stessa. La sua vita deve forzosamente cambiare, forzosamente. Deve cambiare, perché se io continuo ad essere lo stesso che ero prima di essere cristiano, allora c'è qualcosa in me che non va. Devo capire che cosa c'è in me che non va per poterlo risolvere. Dicevamo domenica scorsa
parlando di quest'ultima immagine, la immagine di persone che vanno a fare cose che non devono fare nel loro ambiente di tutti i giorni, e parlando dei risultati o delle conseguenze che si hanno facendo una vita così, abbiamo visto che anche la Chiesa può fare e può comportarsi in questo modo. Abbiamo visto di come Gesù, la notte in cui fu arrestato, dice: venite, e prese 3 dei suoi discepoli e dice: vegliate con me e pregate con me un'ora. E viene una volta Gesù a trovare i suoi, quelli in cui lui si affidava di più, e li trova a dormire. Li sgrida e se ne va. Sta pregando nel giardino del Getsemani Gesù. Poi torna di nuovo la seconda volta e li trova dormendo. Può la Chiesa comportarsi in questo modo? Può, ma non deve. Non si può. Non bisogna comportarsi in questo modo. E non solo non si intende soltanto un dormire fisico, perché anche quello è importante. Però stiamo parlando di un dormire spirituale. Gente che spiritualmente sta dormendo. Gente che spiritualmente, alcuni frequentano la Chiesa e non sanno che cos'è la Chiesa, non sanno che cos'è il Vangelo, non sanno come si devono comportare, non sanno niente, però sono cristiani. Il Vangelo è molto, molto, molto chiaro nel come dobbiamo viverlo, come ci dobbiamo comportare, come dobbiamo essere. E uno dei problemi più grandi che la Chiesa ha oggigiorno è che riguarda la profezia degli ultimi giorni. Parlando dell'ultima delle chiese, Gesù disse che l'ultima chiesa sarebbe stata una chiesa tiepida. E che cosa vuol dire una chiesa tiepida? Una chiesa metà mondana e metà cristiana. E se noi andiamo a vedere la situazione mondiale della Chiesa, il mondo è entrato nella Chiesa. Il sistema di mondo è entrato nella Chiesa. Io l'ho potuto vedere, ho potuto notare, perché, come vi raccontavo giorni fa, appartengo ad un gruppo internazionale di pastori dove alcuni li conosco, altri no, e a volte facciamo dei come si dice, un dibattito, dove mettiamo un tema a discussione per capire se è giusto o non è giusto che una chiesa faccia determinate cose. Ma io mi sono reso conto in questo gruppo di chiese degli Stati Uniti, chiese in Spagna e chiese qui in Italia, dove fanno le stesse cose del mondo, uguale, e non accettano che uno dica che una determinata cosa non si può fare. Non si accetta, o non lo accettano. Ed è una cosa grave, però uno si deve spaventare, si deve allarmare. No, era previsto, doveva succedere. La cosa nella quale noi dobbiamo stare attenti è di non cadere in quello stesso errore. Perché ci sono chiese, oggigiorno ci sono troppe, ma soltanto il giorno in cui Cristo verrà a prendere la sua Chiesa, allora si vedrà quelle che andranno con Lui e quelle che rimarranno qui.
a lamentare. Questa è parte di una chiesa che in questi ultimi tempi si presenta come una chiesa tiepida, è una chiesa che la Bibbia descrive questo atteggiamento delle persone cristiane in un modo dove l'Apostolo Paolo lo presenta come uomini in uno stato spirituale e uomini in uno stato carnale. Essere tiepido o freddo vuol dire essere carnale. La Bibbia parla della carne, però anche se la parola carne a noi ci può far credere o ci può far pensare che quando dice carne sta parlando del nostro corpo fisico perché siamo fatti di carne, non è così. Nella Bibbia quando parla di carne si riferisce all'anima. Quando troviamo carne nella Bibbia sta parlando di uomini che vivono ascoltando i desideri della carne, vale a dire dell'anima, la parte umana che non vuole niente dal Signore. Perché ho detto prima che nell'anima c'è l'intelletto, nell'anima ci sono i pensieri, nell'anima ci sono i desideri, nell'anima ci sono i sogni, nell'anima c'è la nostra volontà umana, dove risiede nell'anima, non nel corpo e neanche nello spirito. Il nostro corpo non è lui che vuole peccare, è l'anima. Il corpo è un oggetto, il corpo per noi è come una macchina. Se io mi voglio spostare da qui a Rimini, devo prendere la macchina. Devo usare la macchina come mezzo di trasporto per poter muovermi e fare delle commissioni. Il nostro corpo è così. Il nostro corpo ci è stato dato affinché noi lo potessimo usare come un mezzo che ci serve per fare determinate cose. Ma quello che noi siamo in realtà non è questo corpo. Perciò i primi discepoli, la prima chiesa, non aveva paura della morte, perché sapevano che questo corpo finisce, questo corpo deve morire. O in un modo o nell'altro questo corpo finirà. Quello che noi siamo è ciò che è dentro l'anima, non il corpo. Solo che noi siamo abituati a vedere, a riconoscere le persone perché siamo molto visivi. Vediamo un volto e diciamo: ah, ecco il fratello X, ecco la sorella X, perché abbiamo visto il suo volto. Dio non è così. A Dio gli interessa poco il nostro volto. A Dio gli interessa poco se io ho un bel aspetto, un bel fisico, a Dio gli interessa poco che una persona dice: vado in palestra perché mi devo modellare. Alcuni cristiani lo fanno dicendo: se sono tempio dello Spirito Santo io devo essere perfetto, e cadono nella autoidolatria. Questo era un problema molto noto all'epoca greca. Idolatravano i corpi. È importante che noi ci curiamo fisicamente, è importante, ma non dobbiamo portarlo all'estremo. Quando Dio viene, Lui non viene a guardarci se abbiamo un bel volto, una bella faccia, perché se così fossi, se Lui viene ci trova un brufolo qua, un brufolo là, le rughe qua, le rughe di là, allora il Signore sarebbe preoccupato, forse la Chiesa se la sceglierebbe
tutta una chiesa di miss e di misters, belli. A Dio non gli interessa l'aspetto fisico. A Dio gli interessa cosa abbiamo dentro, come siamo fatti dentro. E davanti a Dio noi non possiamo fingere. Davanti al Signore noi non possiamo mostrargli una faccia diversa da quello che noi siamo. Per questo motivo noi dobbiamo essere le stesse persone tutti i giorni. Non possiamo essere un tipo di persona mentre sono in chiesa e quando esco dalla chiesa mi trasformo e passo da essere un agnellino ad un leone feroce che vuole aggredire, vuole mangiare, vuole distruggere. Guai a che mi si mette davanti, guai a che mi dice qualcosa perché lo aggredisco, lo voglio prendere a calci e sono cristiano. Il cristiano, se è un agnellino in chiesa, deve essere un agnellino anche là fuori sulla strada, e se lo picchiano, anche se è dura, però il Signore ci manda a sopportare. Non so se ci capiterà un giorno, non lo posso sapere, ma il Signore ci mette alla prova. E se noi abbiamo questo problema di resistenza, è possibile cadere in questa prova, che uno là fuori verrà e ci aggredisce per vedere come ci comportiamo. Noi abbiamo un problema, dicevo domenica scorsa, ed è che noi, così come siamo fatti a immagine di Dio, Dio è trino, noi siamo trini, così la Bibbia ci dice anche che noi abbiamo in questo mondo 3 nemici. Abbiamo 3 nemici con i quali noi dobbiamo combattere tutti i giorni della nostra vita, che ce li mostra la Bibbia. Questi 3 nemici che noi abbiamo, il diavolo, il mondo e quello più pericoloso, noi stessi. Si ha sempre paura del diavolo perché si crede che sia l'essere più pericoloso che esiste. Sarà il più cattivo. Può essere che lui sia il più cattivo, anche se anche lì credo che non sia vero, perché ci sono altri spiriti, altri demoni che sono più cattivi di lui. E quando il cristiano pecca, quando il cristiano sbaglia, a chi dà la colpa? Al diavolo. Al diavolo. Sempre il diavolo. E il diavolo qui, e il diavolo là, e il diavolo qui. E anche quando vogliamo allontanare una persona diciamo: ma vattene al diavolo, va. È il povero diavolo che sta lì sempre a subire. Il diavolo per questo è arrabbiato con i cristiani, perché ingiustamente lo accusano. E la Bibbia ci mostra una verità diversa, che i più pericolosi siamo noi. Perché il diavolo mi può tentare, ma non mi può obbligare a peccare. Non gli è stato permesso. Il diavolo non può obbligare nessuno a peccare, non può, non è autorizzato. Non è stato autorizzato da Dio. Lui ci tenta, lui ci mette alla prova. Ma chi sceglie se peccare o non peccare siamo noi. E lì subentra il problema dell'autocontrollo, perché uno
una parte del frutto dello Spirito che noi dovremo manifestare è l'autocontrollo. Lo Spirito è amore, pace, gioia, mansuetudine, temperamento, e c'è l'autocontrollo. Che ci aiuta nel momento di dover prendere una decisione. Perché a volte noi non riusciamo a controllarci, o perché a volte non riusciamo a dire no alla tentazione e a dire no al peccato? Perché non abbiamo autocontrollo. E perché non abbiamo autocontrollo? Non ce l'abbiamo perché la Bibbia dice che noi abbiamo due nature, spirituale e l'altra carnale. Abbiamo due nature, spirituale e carnale. E quale di queste due nature è quella che noi mostriamo? Quale di queste due nature è quella che noi mettiamo in mostra agli altri? Perché noi una delle due forzosamente la dobbiamo manifestare, e quando una persona ci guarda nel nostro comportamento, come parliamo, come guardiamo, cosa guardano i nostri occhi, come ragioniamo, perché anche in questo si capisce come pensa una persona. Il suo comportamento in generale, come si veste. Tutti elementi che mi dicono quale natura quella persona sta mettendo in mostra. La spirituale o la carnale. E io lo so. Io non lo insegno solo perché conosco teoricamente il tema. Lo so, io vedo le persone, io lo so. Ma la Bibbia dice che non dice che solo il pastore lo deve vedere. Tutti noi abbiamo la capacità di vedere, tutti. Perché allora una persona che cosa è che una persona manifesta agli altri? Perché una delle due nature noi forzosamente la dobbiamo far vedere. Una delle due. Quale facciamo vedere? Quella che noi abbiamo alimentata. Noi possiamo alimentare o la nostra natura spirituale o la nostra natura carnale. Possiamo alimentarle tutte e due. E quella che noi alimentiamo di più è quella che vincerà sull'altra, ed è quella che uscirà e si farà vedere. Vuol dire sarà manifestata a tutti gli altri. E quando la natura è carnale si vede, quando la natura è spirituale si vede. Si vede. C'è un grande pericolo per un cristiano rimanere nella carne. C'è un grande pericolo rimanere nella carne. Perché la Bibbia dice che se noi abbiamo una natura spirituale, noi siamo a posto. Siamo a posto con il Signore, siamo a posto con Dio, siamo a posto con tutti. E quando la nostra natura spirituale è quella che si fa notare, quella che si fa vedere, noi siamo a posto con tutti, anche con i nostri fratelli, con la famiglia, con tutti. Perché automaticamente la natura spirituale che viene a governare la nostra vita, l'unica cosa che fa è farci del bene. Abbiamo dei benefici. Quando a governare in noi è la nostra natura carnale, allora niente va bene, niente. Perché per avere comunione e per avere
relazione con Dio, ho detto prima, non serve il corpo, serve lo spirito. E per avere comunione con Dio, la mia natura deve essere quella spirituale che sta governando la mia vita, non quella carnale. Perché la carne non va d'accordo con Dio. E noi dobbiamo stare attenti ad alimentare la nostra natura spirituale anziché quella carnale, perché c'è un grande pericolo se noi rimaniamo nella carne, vale a dire nei desideri peccaminosi o peccatori, nel desiderio di peccare. La carne è questo, desiderio di peccare, questo è la carne. E se noi rimaniamo in quello stato, abbiamo un grande rischio. Galati, capitolo 5, versetto 19 al 21. Galati 5, 19 al 21. Vediamo che cosa dice Paolo. Guardate, ora le opere della carne sono manifeste e sono fornicazione, impurità, dissolutezza, idolatria, stregoneria, inimicizie, discordia, gelosia, ire, contese, divisioni, sette, invidie, ubriachezze, orge e altre simili cose con le quali, come vi ho già detto, vi preavviso, chi fa tali cose non erediterà il regno di Dio. Vuol dire non si salverà. Perché noi parliamo in questi termini, in termini di salvezza. Non si salverà. E questa è opera della carne. L'Apostolo Paolo dice che la carne ha un grande desiderio, così come ce l'ha lo spirito. Lo spirito ha un grande desiderio. Che cosa desidera lo spirito? Lo spirito desidera le cose spirituali. E come conseguenza al desiderio dello spirito ci sarà in premio la vita eterna. Perché chi rimane nelle opere della carne non erediterà il regno dei cieli, vuol dire che non si salverà. Nel giorno del rapimento, quando tutti andranno su, chi sta nella carne no, rimarrà giù. E lo spirito desidera le cose di Dio, ma anche la carne. Guardate che cosa dice Romani, capitolo 8, versetti 6 all'8. Romani 8, versetti dal 6 all'8. Ma ciò che brama la carne, si capisce che cosa vuol dire brama, vero? Ciò che brama la carne. Che cosa vuol dire bramare? Desiderare. È desiderare. Il dizionario dice è un desiderio che arde. Non me lo ricordo adesso la definizione di questo, di bramare, però è un desiderio fortissimo, molto forte. E dice, per stare a ciò che significa, ma ciò che desidera la carne è morte. Allora che cosa avremo se rimaniamo nella carne? Morte. La morte.
è la conseguenza, la morte, mentre ciò che desidera lo spirito è vita e pace. Infatti ciò che brama la carne è inimicizia contro Dio, perché non è sottomesso alla legge di Dio e neppure può esserlo, e quelli che sono nella carne non possono piacere a Dio. Ecco perché noi dobbiamo stare attenti. Noi non possiamo rimanere nella carne. La Bibbia dice che l'uomo, l'essere umano, ha due nature, la natura carnale e la natura spirituale, cioè l'uomo cristiano intendo, non l'uomo in generale, il cristiano. Perché l'uomo non cristiano sta solo nella natura carnale, uno stato di morte. Un uomo senza Dio è un uomo morto spiritualmente. Così dice Gesù: lascia che i morti seppelliscano i loro morti. Vuol dire chi non mi ha ricevuto, dice Gesù, è morto. Punto. C'è uno stato di morte spirituale che porta le persone alla morte eterna, che la Bibbia chiama la seconda morte. Ci dobbiamo curare di alimentare la nostra natura spirituale, perché se lasciamo che la natura carnale governi la nostra vita, siamo persi. E se noi siamo cristiani e facciamo parte di una chiesa, ma stiamo facendo le cose della carne, alla fine, quando il Signore verrà, avremo perso solo tempo. Primo. Secondo, una persona che rimane nella carne, una persona che non si preoccupa e non si occupa del suo stato spirituale, quando poi si presenta a Dio e dice: Signore, ho questo problema, aiutami, risponderà il Signore? Molti pensano di sì, invece no. La Bibbia mi insegna che se io sono in uno stato carnale, sono in inimicizia contro Dio, dice Romani 8, 6, 7 e 8. E quelli che sono nella carne non possono piacere a Dio. Perciò non ci conviene rimanere nella carne. Non ci conviene. Non ci conviene rimanere nella carne. Dobbiamo cercare di alimentare il nostro spirito. Dobbiamo cercare di santificare la nostra vita. L'Apostolo Paolo in Efesini capitolo 5 versetto 14 dice queste parole: poiché tutto ciò che è manifesto è luce, per questo è detto: risvegliati, o tu che dormi, e risorgi dai morti, e Cristo ti inonderà di luce. Dice così: tutto ciò che è manifesto è luce, per questo è detto: risvegliati tu che dormi e risorgi dai morti. A chi sta parlando l'Apostolo Paolo, o di chi sta parlando? Di quelli che vivono secondo la carne. Quelli che vivono secondo la carne, ma che... E l'Apostolo Paolo non sta parlando al mondo, sta parlando alla Chiesa. Vuol dire che nella Chiesa ci sono persone che vivono secondo la carne.
risvegliati dai morti. Abbandona il tuo stato carnale. Comincia ad alimentare lo spirito, perché lo spirito porta alla vita. La carne porta alla morte. Una persona che alimenta lo spirito avrà sempre successo, sempre, sempre, in tutto. Una persona che vive nella carne vivrà sempre una vita incerta, nel senso che gli può andare bene, sì, gli può andare bene. Nel mondo c'è gente più prospera di noi cristiani e non hanno Dio. Gli può andare bene, però gli può anche andare male. È un'incertezza. Quelli che vivono secondo lo Spirito hanno sempre successo in tutto. E Dio li ascolta ogni volta che pregano. Dio li ascolta ogni volta che vengono a chiedere un favore. Dio ascolta sempre. Perché Dio non ha mai abbandonato il giusto. Mai. Non ha mai abbandonato il giusto. La carne ci allontana dal Signore e questa carne che ci allontana dal Signore noi la dobbiamo vincere. La dobbiamo vincere. La dobbiamo sottomettere, perché soltanto così noi avremo il favore del Signore. Prima Corinzi 15:58. Perciò, fratelli miei carissimi, state saldi, incrollabili, sempre abbondanti nell'opera del Signore, sapendo che la vostra fatica non è vana nel Signore. Ci sono alcuni passi che noi dobbiamo fare per vincere la carne, perché la carne ci attacca. La carne ci attacca. E di questi tre nemici che noi abbiamo, il diavolo, il mondo e noi stessi, la nostra carne, di questi tre nemici la più pericolosa è la carne. Siamo noi. Siamo noi. Metti il versetto 57. (59) Non c'è. Ok. Alcuni passi che noi possiamo fare per vediamo alcuni, sto finendo, non li approfondiamo. Passi che noi dobbiamo fare per vincere la carne. Il primo di loro è trovarsi sempre abbondanti nell'opera del Signore. Per cominciare a lottare contro la carne e per cominciare a vincerla, bisogna che noi ci diamo da fare nell'opera del Signore. Vuol dire che noi dobbiamo abbandonare la comodità, dobbiamo abbandonare le sedie e ci dobbiamo dar da fare. Questo è molto importante, ma questa è solo una parte dell'abbondare nell'opera del Signore, il servizio che si può fare per collaborare con Dio nell'estensione del suo regno, perché
questa chiesa o queste chiese alle quali noi apparteniamo non sono nostre, sono di Dio. E ogni persona che entra a far parte del servizio, del lavoro, dell'attività, che fisicamente si mette a servire gli altri, sta collaborando non col pastore, con Dio. L'Apostolo Paolo dice che noi siamo collaboratori di Dio. Così dice Paolo. E dobbiamo darci da fare in chiesa, ma dobbiamo darci da fare là fuori. A evangelizzare, dobbiamo parlare agli altri, dobbiamo parlare ai nostri vicini, dobbiamo parlare ai nostri compagni di lavoro, dobbiamo cominciare a dire agli altri che c'è Gesù, che è la risposta ad ogni nostro problema. Bisogna cominciare a parlare di Gesù e presentarlo come Salvatore, perché Lui è il Salvatore. È venuto per salvarci. C'è tanta gente là fuori che non lo sa che il giorno in cui morirà qui sulla terra, appena lui aprirà gli occhi, dall'altra parte si ritroverà a bruciare nelle fiamme dell'inferno. Non lo sanno. Il cristiano lo sa. Ma pur sapendolo, non glielo dice al compagno di lavoro, non glielo dice al suo amico, non glielo dice al suo vicino, non glielo dice ai suoi genitori, i genitori non glielo dicono ai figli, perché hanno paura. Lasceremo che per paura loro vadano all'inferno? Non è possibile. Non è possibile. Dobbiamo darci da fare nell'opera e con questo noi cominceremo. Questo è il primo passo per vincere la carne, parlare di Gesù. Perché sapete perché non parliamo di Gesù? Perché la carne non vuole. E a chi noi stiamo obbedendo? A Dio o alla nostra carne? Chi deve sottomettere a chi? Dobbiamo sottomettere noi la carne o la carne ci deve sottomettere a noi? Che diciamo di essere cristiani, che diciamo di essere vincitori, che diciamo di essere... Perché siamo tutti vincitori in Cristo Gesù quando andiamo a parlare del tema, quando andiamo a dire noi siamo vincitori in Cristo Gesù, sì, amen, tutti amen. Ma nel momento dove lo dobbiamo manifestare sembra che non siamo vincitori. Così sembra. Questo è ciò che noi manifestiamo e non possiamo con la bocca dire una cosa e con il nostro corpo fare un'altra. Dobbiamo insieme alla fede avere opere. Primo passo per vincere la carne, ce ne sono alcuni. Parlare di Gesù. Evangelizzare. E la carne piano piano si va a sottomettere. Piano piano si entra la carne, quando noi cominciamo a fare questi passi, la carne entra in un processo di agonia. E noi abbiamo un obiettivo. Il nostro obiettivo nella lotta contro la carne è uno: ucciderla. Perché la carne deve morire. Così c'è scritto. Deve morire la nostra carne. L'Apostolo Paolo dice che noi siamo morti al peccato. Noi in Cristo viviamo, ma la carne però deve morire. Se la carne non muore, lo spirito non può vivere. E se vive la carne, allora ad essere morto è lo spirito. Se noi alimentiamo la nostra carne, ad essere morto è lo spirito. Allora decidiamo noi a chi dobbiamo alimentare. Per questo l'Apostolo Paolo dice, Efesini 5,14, per questo è detto, risvegliati, o tu che dormi, e risorgi dai morti, e Cristo ti inonderà di luce.
Dobbiamo lottare